Caro amico, questa mia per farti sapere che la mia vita si svolge a mezza via. Un poco si sta mica male e un altro invece si tribula. Qua le ragazze si scondono in casa quando passiamo perché non hanno un pregiudizio che credono che noi vogliamo solo divertirci con esse. Invece è vera, perché ci sono tanti lazzaroni che prima si godono insieme e dopo non ci dicono neanche ciao. Ma io non sono fatto così. Purtroppo non importa, perché per loro siamo tutti precisi e così, per colpa di tanti, anche io ci rimetto. Qua le ragazze sono proprio belle, quelle al manco che ho visto attraverso le tendine che si nascondono dietro quando passiamo. Sono tutte bionde, occhi, capelli lunghi. Ci hanno due robe davanti che neanche non te lo dico. Orca, anche le gambe devono essere belle e lunghe, soprattutto perché se sono in piedi quando guardano dalla finestra, parlano invece sopra una carrega. Si hanno il cavallo che arriva alla maniglia. Un giorno una mi ha struccato l'occhio e io ci credevo che voleva starci. Così mi sono fermato sotto la finestra. Sua madre ha aperto e mi ha domandato cosa cavolo volevo. Io ci ho detto che era sua figlia e mi aveva struccato il lucetto e quella mi ha detto che era un tic. Così mi ha buttato addosso una boccalata di roba sporca che non ti dico. Alla sera vado al cinema, in dove fanno i film, che si rompe sempre la pellicola e tutti zigano. Luce, luce! Ma non c'è neanche una ragazza e devi anche stare attento in mezzo a tutti gli uomini, perché se uno non è serio non si sa mai. E tu, con le ragazze, come vai? Hai sempre la mora dei casotti? Beato te che te la spassi portandola in mezzo alle scaesagne e fai finta di impantanarti così la sbanassi un pochetto. Qua invece c'è la suta. Tieni sempre in buona la bionda delle maredane, che quando arrivo per il congedo alla quale voglio invitarli in macchina con io, te e la mora. Così allora sì che è la vita. Adesso ti saluto perché suona la tromba e non so che cavolo la voglia. Qua si suona per tutto. Saluti tuo Benetto.